Foglio di via obbligatorio dal comune di Ponte San Nicolò per il trapper padovano Baby Touché. Ebbene, in questo caso il questore di Padova, Marco Dorisio, ha firmato il divieto per un 21enne italiano, originario di Monselice, di tornare nel comune di Ponte San Nicolò per 4 anni. Secondo la questura, il giovane, comportandosi in modo illecito, può mettere in pericolo la sicurezza e la tranquillità della collettività. Tutto inizia a settembre, quando i carabinieri vengono chiamati perché un cane di grossa taglia girava libero nella zona della parrocchia di Roncaglia. Preso in custodia l'animale, i militari avevano chiesto i documenti al proprietario, che però si era rifiutato con un comportamento maleducato e oltraggioso nei confronti dei carabinieri. Un comportamento proseguito a lungo anche con il supporto di alcuni amici chiamati in soccorso dal 21enne, che si era rifiutato di seguire i carabinieri in caserma. Era emerso così che il giovane era già noto alle forze dell'ordine e destinatario di vari provvedimenti, con il divieto di fare ritorno nei comuni di Padova, Venezia e Vicenza, e ora nuova denuncia per resistenza e oltraggio a pubblico ufficiale, e il questore Odorisio ha emesso nei suoi confronti un foglio di via obbligatorio con il divieto di tornare a Ponte San Nicolò per 4 anni.